Santa Teresa di Calcutta, tu hai permesso all'amore assetato di Gesù sulla croce di diventare dentro di te una fiamma viva, così da essere per tutti luce del suo amore. Ottieni dal cuore di Gesù, insegnami a lasciare che Gesù penetri in me e si impossessi di tutto il mio essere, in modo così totale, che anche la mia vita sia un'irradiazione della sua luce e del suo amore per gli altri. Amen. Cuore immacolato di Maria, causa della nostra gioia, prega per me, Santa Teresa di Calcutta, prega per me, Gesù è il mio tutto in tutto. Amen.